Buongiorno Brielle, aspettate un po' di luce, magari niente cappello. Siamo in partenza, oggi andremo al lago, sì sono un po' stanca, si vede. Siamo in partenza e oggi andiamo al lago, io ribrutto. E niente, speriamo di farcela, ci vediamo dopo. Visto che c'è uno specchio, volevo farvi vedere le situazioni gambe, che eravate tutte preoccupate. Un bel vedere, oggi abbronzeremo questa parte. Ma metto la crema, non vi preoccupate. La regina dei monti, orsita mia. Buongiorno. Bello stare lì. Amore, topino. Ciao, ciao varanona. Caldo. Quello è il Passo Valles. Sarebbe questo? Buon appetito. Buon appetito. Mamma che profumo. Bara che panico. Mamma che strada Strada, sentiero Allù cinogeno Aspetta perché non voglio fermare una caduta in diretta Pino Mugo Ciao Ciao Duda Stiamo faticando per voi Guardate che posti In mezzo al Muglia Stasera vi riempio Instagram di foto Faccio Solo che non so cosa sto filmando Perché se non guardo per terra Mi rombo il naso Aspetta eh Sassi, fiori Bracchette Eccoci Spettacolo Aiuto Aiuto Ce la posso fare Guardate che posti Guardate in che posti vi porta la famiglia Brighiella Che spettacolo E vogliamo tanti ma tanti pollici in su per questa meraviglia Mi raccomando Ecco Persi Persi Noemi Mi faccio camminare un attimo con me Quindi se cado Scopriamo quale sasso mi ha fatto cadere Ok Vabbè ragazze Mi sa che meglio ci vediamo dopo quando arriviamo in Malga Yuri Brutto Se non c'è qualche scorcio meraviglioso da vedere Guardate un fiorellino Siamo arrivati alla Malga Yuri Brutto Con non poche difficoltà Sono caduta come una merda per terra Aia Dolore Assurdo Aia Mamma che male Il signor Porcino Hai visto Bu piccolo Ale? Ha due mesi Guarda Guarda che lo vuole usare Guarda che ti mangia Cosa fa amore? Dai Oh che feroce Che feroce Che feroce Ciao Brichelle Sono cotta anche stasera Mi sono appena preparata Adesso andremo a mangiare dove siamo andati ieri sera E questa sera goulash Sera Meritatissimo Meritatissimo Goulash Non c'avevo voglia di truccare Non c'avevo voglia di farmi i capelli Infatti fa schifo ma Dove andare in una malga Voglio dire Che dire Giornata Impegnativa Ma sapete che mi fa meno male le gambe di ieri che abbiamo camminato sull'asfalto Il che Devo dare ragione a Manu Che mi dice sempre che fa più male camminare sull'asfalto Che non In mezzo alle rocce così Dove si cade E ci si distrugge Come è successo a me E vabbè Non ne so se filmerò dove siamo a mangiare Lo vedrete Lo vedrete fra poco Ciao Cucu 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 Tieni fuori adesso dai No no basta Cucu E' ora di farla a nana adesso amore Cucu Facciamo a nana adesso dai Voilate Chiudi a porta Cucu Si chiudi a porta Si fai Cucu Eccolo Tinto di Tini Cucu Cu Cu Tu Ha fatto cucca amore Ale hai fatto cucca Amore non toccare Ehi guarda mamma Ale hai fatto cucca Non c'è adesso Mascia e Orso Stanno facendo le linee adesso Mascia e Orso, Peppa, Heidi e anche Calimè Tutti a letto adesso A letto Anche Heidi a letto Anche la Peppa Duda amore sei stanca Vai a letto Ale Vai nel tuo lettino Come col Poppa Vai nel tuo lettino a far le linee dai Dai che ci vediamo domani Basta amore La smitti La smitti Spengi la tua La smitti A perspetta è stata divisi la НАXA A presto A presto A presto A presto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.